Ciao ragazzi! Ciao! Allora siete pronti? Cominciamo? Sì! Gli amici del fiume Secchia. Da giorni sul fiume Secchia pioveva con ritmo triste ed uguale. Piove, piove, oh come piove, il cielo è sempre grigio, grigio come dopo Gigio. Il fiume Secchia si gonfierà e l'acqua le nostre case sommergerà. In una casetta a destra del fiume viveva la famiglia Castorini, con papà Casto, la mamma Rina e i tre figlioletti Maxi, Midi e Mini. Uff, che fatica! Quanti tronchi quest'anno, Papà, possiamo scavare dei buchi? Ci divertiamo tanto! Va bene, ma fate attenzione! Trullallero, trullalla, noi andiamo a scavare. Ma dopo alcune ore l'acqua del fiume iniziò a salire e a riempire le gallerie che avevano scavato i castorini. Bambini, presto, venite su! Tappiamo subito tutti i buchi! Forza, dai, tutti insieme, prima che sia troppo tardi. Mamma, che paura! Che brutta paura! Uè, uè, uè. Questo gioco non va più fatto, è pericoloso. Uè, uè, uè. Nell'acqua del fiume nuotava tranquillo un pesciolino. Quando vide il fiume gonfiarsi, prese paura perché l'acqua stava per andare nelle campagne vicine. Aiuto! Aiutatemi, vi prego! Sono piccolo e sono solo! L'acqua mi travolgerà! Pesciolino, vieni qui! Sali in groppa a me! Reggiti forte! Grazie, Russo! Dove andiamo? Andiamo a chiedere aiuto! Il fiume sta diventando troppo grosso! Non mi piace! Insieme si avvicinarono ai cespugli, dove erano nascoste tre volpine spaventate e tremanti. Correte! L'acqua sta uscendo dal fiume! Aiutateci! Prendete tutti i rami che riuscite e seguitemi! Le volpi staccarono i rami e seguirono il pesciolone fino al punto in cui iniziava a zampillare l'acqua. Così vi deposero tutti i rami e impedirono la fuoriuscita del fiume. Lì vicino c'era anche una fattoria. La piena del fiume aveva creato una pozzanghera enorme e un maialino pensò di andare a giocare nel fango. La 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 la, una pozzanghera troverò e un bel tuffo mi farò. Pronti? Via tutti! Splash! Aiuto! Sono intrappolato! Due anatre selvatiche seguirono le urla del maialino e si misero in volo per perlustrare la fattoria. Qua. Maialino, maialetto, dove sei, benedetto? Sono qua giù! Mi sono stancato! Sono tutto malandato! Amici animali, il maialino è proprio qua! Qua! Prendi la corda, maialino, ti tireremo fuori in un lampo! Oissa! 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 Sì! Il vecchio cavallo saggio però era preoccupato. Il fiume era troppo gonfio. Amici animali, fermiamoci un attimo. Sono preoccupato. Non ho mai visto il fiume così pieno. Dobbiamo fare qualcosa insieme. Tappiamo tutti i buchi sugli argini con sassi e rametti. In questo modo possiamo salvare
fare la fattoria. Le protti, ricci, cani, gatti e galline tutti insieme iniziarono a raccogliere rami e sassi e a portarli lungo le sponde del fiume, tappando tutti i buchi da cui fuoriusciva l'acqua. E così, grazie all'impegno di tutti gli animali, volpi, cani e gatti, mancavano solo gli squali. Case, strade e tane dall'alluvione si sono salvate, e ancora oggi sono salve e sane. Ah, fantastico, tutti gli animali, topino, castorini, pesciolino, maiali, eccetera, eccetera, bravissimi. Alla prossima, ciao ciao!